benvenuti sul mio canale YouTube. Oggi andremo a vedere Take Me Home Country Road, un celeberrimo brano di John Denver arrangiato dal chitarrista Daryl Shawn. È in tonalità di Re e ha un BPM di 100 e vede la tecnica del basso alternato. Ma andiamo subito ad analizzare il brano. Le prime due battute vede l'intro del brano. Ovvero c'è il basso alternato di Re e La, Re e La. Quindi basso, La, Re, La, basso, accordo, La, Re, La. Dalla terza all'11ª battuta vi è la prima strofa. Quindi basso di Re, La, basso di La, poi basso di Re insieme al Si, pull off sul La e si ripete il La col basso del La. Quarta battuta. Un Si minore, quindi basso di Si, nota di Fa diesis, poi basso di Fa diesis insieme al Si, alziamo il mignolo, trasformiamolo in Si minore settima e poi rimettiamo il mignolo per rifare il Si. Quindi La, Si, ripeto, seguito dal basso di Si, Re e basso di Fa diesis, in quanto il basso è sempre alternato. Quinta battuta.
quindi è un La, basso di La, accordo di La, poi Mi e insieme il Do diesis e Mi, si ripete il Mi, poi si va sul basso di La, il miglio si sposta sul Fa diesis, prima corda, secondo tasto, e si fa un colofono. E poi si suona il Do diesis col Mi, seguito dal basso di Mi. Sesta battuta, vi è un cambio di tempo, da un 4/4 che è il brano si va su un 2/4, solo sulla sesta battuta, per poi ritornare a un 4/4. Si va in Sol, quindi Sol e Si, Si, poi si va sul basso di Si con l'indice, quindi Si e Si, e con l'anulare si va sul La. Per ritornare poi sul Re. Settima battuta si ritorna in 4/4. Quindi si ritorna sul Re, si prende Re, La e Si a vuoto, Ameron sulla nota di Re, seconda corda, terzo tasto. Si ripete il Re, basso di La, poi La e Re insieme, basso di Re, La, Re, La, basso di La e accordo di Re, quindi La e Re. Tra la battuta si va in Re e si ripete nuovamente, un po' come la terza battuta. C'è di più che si può inserire come ultima nota il La. Nona battuta in Si, cioè in Si minore ovviamente, sempre basso alternato, quindi Si e Si, poi Si e Re, successivamente il basso di Fa diesis, poi si suona le ultime due corde, quindi Fa diesis e il Re, basso di Si, ancora le ultime due corde e basso di Fa diesis. Lento. Decima battuta, è un accordo di La, si prende il La col basso di La, poi nota di Mi a vuoto, poi accordo di La col basso di Mi, quindi ripetiamo, si mette il migliore sul Fa diesis, prima corda, secondo tasto, si suona due volte, basso di La, si ritorna il La e poi il basso di Mi. Quindi ripetiamo molto lentamente. Undicesima battuta. Che dà inizio al ritornello. Sol, Si insieme, Re, passaggio sul Si, sul basso di Si, quindi Mi, Re, basso di Re. Poi si va sul Re preso in posizione col barré per agevolare poi il
pizzichio del Mi con il mignolo, quindi basso di La, Re, Mi, Fa diesis. Quello che ho appena fatto è l'inizio del ritornello. Dalla 12ª alla 19ª battuta vi è il ritornello. Quindi Re con la forma in Re, basso di Re, accordo, prendiamo solamente la e Re, basso di La, arpeggio, La, Re, La, basso di Re, quindi risuoniamo La e Re insieme, poi mettiamo l'anulare sul basso di Fa diesis e vediamo Fa diesis e Fa diesis, Re e Mi. E basso di La per entrare nella 13ª battuta. Quindi basso di La, accordo, basso di Mi, arpeggio, La diesis La, seguito dal basso di La, accordo, piccolo slide, l'indice, quindi si parte dalla prima corda, primo tasto, per arrivare sul Fa diesis, Mi, e con il medio andiamo a prendere il Re, per poi passare sul Si minore, 14ª, ovvero Si minore, basso di Si, accordo, basso di Fa, arpeggio, basso di Si, accordo, poi insieme Fa diesis e Fa diesis, il mignolo si sposta sul La, con slide si va in Si, ripeto, e si mette subito il basso di Sol per entrare nella 15ª battuta. 15ª battuta ci troviamo con il mignolo sul Si, aggiungiamo il Re sulla seconda corda, terzo tasto con l'indice. È un allenamento che prevede un po' di esercizio, però ci si riesce a farlo. Quindi basso di Sol, queste due note, basso di Re, arpeggio, basso di Sol, poi nuovamente queste due note, quindi poi col pollice prendiamo il basso di c'è il basso che non è più un basso ma funge da basso, Si e Si sul settimo tasto, prima corda, slide per arrivare con l'indice sul Fa diesis e poi col mignolo sul La. Battuta 16 e 17. Allora, siamo in Re maggiore, basso di Re e prime due corde, poi basso di La e terza, seconda e terza. Quindi, ripeto, aggiungiamo il basso di Re, quindi aggiungiamo dopo il mignolo sul Fa diesis, quarta corda, quarto tasto, e suoniamo Fa diesis e Fa diesis, prima corda, quindi poi seguito dal Re,
seconda corda, togliamo l'accordo e mettiamo la corda di Mi, suoniamo la corda di Mi. Quindi ripeto, battuta 17, entriamo in La, quindi basso in La preso con un barré sul primo tasto, quindi basso, prima due corde, basso di Mi, arpeggio su terza, seconda e terza, quindi ripeto, basso di La, seconda e terza corda, stesso sistema della battuta 16. Ovvero, piccolo slide se si vuole fare per arrivare al Fa diesis, prima corda, secondo tasto, col basso di Mi, poi Mi, con l'anulare prendiamo il Re, seconda corda, terzo tasto, per ricollegarci al Sol, battuta 18, ripetiamo la 17. Ripetiamo insieme 16 e 17. Diciottesima battuta, ovvero Sol, accordo, quindi Sol e Re insieme, basso di Si, arpeggio, Sol, Re, Sol, basso di Sol, Sol, poi Si e Re insieme, Mi e Re. E basso di Re, per entrare sulla 19esima battuta. 19esima battuta, chiude il ritornello. Quindi Re, accordo, basso di La alternato, arpeggio, basso di Re, accordo, basso di La, arpeggio. Battuta numero 20. La melodia viene trasportata in un'altra parte del manico. Infatti vediamo che il Re viene preso in forma di La. Quindi basso di Re, accordo di Re. Come si prende questo accordo? Allora, indice sulla prima corda, quinto tasto, anulare sul Fa diesis, seconda corda, settimo tasto, e medio sul Re, Re terza corda, settimo tasto, quindi basso, accordo, basso di La, accordo, poi cambiamo, ovvero con l'anulare andiamo a prendere il Si, prima corda, settimo tasto, e con il mignolo il Sol, insieme al basso di Re, per poi ritornare nuovamente in Re, basso di La e tre corde a vuoto, ovvero Sol, Si, Mi. Ripetiamo. Battuta 21, quindi basso di Si, accordo, poi basso di Fa diesis insieme al Si, Re, quindi corda di Sol, il mignolo va sul La, poi e Si, quindi Si,
seguito dal basso di Si, ovvero il mignolo lo spostiamo sul Re, prima corda, decimo tasto, e il basso di Fa diesis. Quindi faccio più piano. Battuta 22. Questo è un La preso con questo voicing. Praticamente allora con l'anulare andiamo a prendere il Do diesis, ovvero quarta corda, undicesimo tasto, con l'indice il Mi, terza corda, nono tasto, con medio il La, seconda corda, decimo tasto, con il mignolo il Mi, dodicesimo tasto, prima corda. Quindi basso, accordo, basso di Mi, accordo di La. Poi spostiamo, praticamente ci spostiamo sul quattordicesimo tasto, prima corda, e possiamo anche alzare volendo, però per questioni di comodità teniamo l'accordo, perché le note che ci interesseranno sono il Fa diesis e il Si. Fa diesis, che è la prima corda, quattordicesimo tasto, e il Si, che è la seconda corda, dodicesimo tasto. Queste sono le due note che ci interesseranno, insieme al basso di La. Quindi e poi torniamo indietro e basso. Per questo consiglio di tenerlo il voicing, anche se è un po' scomodo. Tanto l'importante è suonare queste due note, perché poi una volta tornato indietro si fa fatica a rimettere nuovamente l'accordo se l'abbiamo tolto. Quindi e basso di Mi. 23 sia battuta. Un tempo di 2/4. Quindi Re con Si, due volte il Si, Si ancora, poi col basso di Sol, e poi con il mignolo andiamo a prendere La seconda corda, decimo tasto. Quindi 24esima battuta, ritorno in 4/4 con accordo di Re. È un Re in forma Sol, quindi praticamente la posizione è questa qua, ovvero Mi per Re, prendiamo la prima e seconda corda del settimo tasto e con il mignolo andiamo a prendere il Re. Quindi basso di Re, Hammer-on, basso di La, accordo, basso di Re, arpeggio, basso, accordo. Battuta 25. Allora abbiamo il Re e il Sol, quindi il Re preso in forma La, forma parziale di La, questa è la forma La intera, questa è la forma parziale in quanto escludiamo la nota di La. Quindi mettiamo indice sul La, anulare sul Fa diesis e medio sul La, così. Scegliamo il basso e le prime tre corde, basso di Re, prime tre corde, basso di La, prime tre corde. Dopodiché spostiamo la diteggiatura sul Sol, ovvero l'anulare lo spostiamo sul Si, prima corda, settimo tasto, e il mignolo sul Sol, seconda corda, ottavo tasto.
Quindi le prime 3 corde con insieme il basso di Re. Poi ritorniamo sul Re e suoniamo il basso di La. Quindi ripeto, ventiseiesima battuta. Ovvero siamo su un Si minore settima, quindi in forma Mi. Quindi praticamente prendiamo l'accordo completo, poi ripetiamo il Si prima corda un'altra volta, quindi 2 volte, e facciamo un Ameron sul Re, prima corda, 10° tasto. Quando facciamo l'Ameron mettiamo il basso di Fa diesis, 5ª corda, 9° tasto. Dopodiché facciamo uno slide sul 14° tasto, ovvero sul Fa diesis, prima corda, 14° tasto. Quando arriviamo sul 14° tasto mettiamo il basso di Si, cioè prima nota, poi basso di Si, che poi basso è la seconda corda però funge da basso, quindi prima nota, cioè il Fa diesis, basso di Si, secondo Fa diesis, e poi il basso vero e proprio di Fa diesis, 6ª corda, 14° tasto. Ripetiamo. Ripeto ancora una volta. Ventisettesima battuta, si ripassa in La col voicing visto dalla 22esima. Quindi basso insieme all'accordo, poi le ultime 2 corde, basso insieme alle ultime 2 corde, slide, quindi una volta che si fa lo slide, basso, e si ritorna sul voicing di La iniziale seguito dal basso di Mi. Battuta 28, siamo sulla forma di Sol, Sol forma Re, presa in maniera parziale, quindi con l'indice siamo sulla prima corda, 7° tasto, ovvero sul Si, e con il medio siamo sulla seconda corda, 8° tasto, ovvero il Sol. Quindi prendiamo Si, Sol, quindi prima e seconda corda, con il basso di Re. Facciamo un Ameron col mignolo sulla prima corda, 10° tasto, quindi sul Re, ripetiamo la nota, poi ripetiamo nuovamente la nota col basso di Sol preso col pollice, slide fino al 12°, fino al Mi, quindi e poi torniamo indietro col mignolo fino al Re e l'indice sul Fa diesis, seconda corda, 7° tasto. Quindi ripetiamo. Re, Mi, Fa diesis. Il Re è preso col basso di La. Quando andiamo sul Fa diesis mettiamo già un Mi per Re per prendere la maggiore della battuta successiva. Quindi ripetiamo.
e il brano riprende dal ritornello. Dalla battuta 29 alla battuta 36 vi è il ritornello, che è uguale alla battuta che va dalla 12 alla battuta 19. Battuta 37 c'è il ponte. Ovvero Si minore, quindi basso di Si minore, seconda e terza corda. Spostiamo il basso sul Fa diesis e prendiamo basso di Fa diesis, seconda e terza corda insieme. Poi vi è un pull off doppio sul La, seguito dal basso di La. Ripeto, si ripete l'accordo di La attraverso la seconda e terza corda, poi si prende il basso di Mi insieme al Re, Re col basso di Mi e poi Mi, quindi ripetiamo, e si va sul Re maggiore. Questa è la battuta 38esima, si va in Re, quindi Re preso col barré, quindi Re, basso di La, Re, basso di Re con Fa diesis, Mi, Re e La e basso di La. Ripeto. 39esima battuta in Sol. Quindi ho fatto Sol con l'ultimo, quindi Re e Sol. Sol insieme al basso, due volte il Sol, basso di Si, ripeto il Sol, basso di Re insieme al Sol, Fa diesis, poi Mi insieme al basso di Fa diesis e Re. È un passaggio di basso. Rallento. La tessima battuta si fa in La, preso però tranne il Mi, cioè il Mi non viene, si può anche evitare di prenderlo, quindi fa una parziale da un voicing, quindi La, Do diesis, Mi insieme, poi Mi e Fa diesis, cioè praticamente Fa diesis, Mi, quindi Mi, basso di La, insieme Do diesis e La e basso di Mi. Battuta 41. Allora, Si minore, tutto l'accordo, poi si ripete il Fa diesis, prima corda, poi si riprende l'accordo però col basso di Fa diesis con l'alternato, quindi due volte il Mi,
seguito dal basso di Do, perché entriamo nell'accordo di Do. Quando mettiamo il Do facciamo un Ameron dal Si al Do. Bisogna far coincidere questo Ameron, chiamato come volete, con il basso di Do insieme. Poi mettiamo il Mi e basso alternato di Mi e Mi. Poi due volte il Mi e si va sul Sol. Ripeto. Sol, basso di Sol, Re, Sol col basso in Si, quindi Si, Sol e Re, poi si va in Re quinta, ovvero Re, La, Re, poi Re con il La, Ameron col mignolo sul Si, e Re nuovamente, cioè Re e La insieme. Quindi ripeto. Quindi solamente la parte del Re di quinta è (43 e 44) si passa in La e La settima. E comincia il ritornello. Quindi La, sempre in forma parziale col voicing dove manca il Mi, Fa diesis, Mi, basso di Mi, Do diesis e Mi insieme, basso di La, Do diesis, poi Mi e Mi insieme, Fa diesis, Sol. Queste sono le note e suonate sono questa è la battuta 44 con La settima, quindi facciamo solo la 43. Arrivati qua si mette il basso, si ripete l'accordo, quindi io consiglio di mettere un bel Re con l'indice che va a coprire il La e il Do diesis per agevolare l'arpeggio di dopo. Quindi arrivati qua va Re, accordo, basso, arpeggio, cioè La, Do diesis, La, e poi si chiude con il Re, cioè con La settima, scusate, La, Sol, Do diesis, pausa, Re, Mi, Fa diesis, per ricollegarsi poi al ritornello. Seguono poi le 8 battute del ritornello, quindi praticamente 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51 e 52 sono di ritornello. Alla battuta 52 c'è una variazione che è piccola variazione per poi entrare nella parte finale dell'outro. Andiamo a vederla. Come abbiamo visto, la battuta 19 e la battuta 36, che sono le ultime due battute della chiusura del ritornello, chiudevano in questa maniera, ovvero con l'arpeggio. La battuta 52 invece chiude l'ultimo movimento con
Quindi ovvero basso di Fa diesis, Re, Fa diesis insieme, Re e Mi. Questa è la battuta 53 che dà inizio alle battute finali, cioè all'outro. Quindi si ritorna in La, preso col barré, basso di La di diesis, basso di Mi, arpeggio, basso di La, accordo, La di diesis, slide dal primo tasto prima corda, il basso di Mi, fino ad arrivare al Fa diesis, Mi, Re. Ripeto. Battuta 54, ovvero Sol, basso di Sol, Sol e Re, passaggio sul basso di Si, arpeggio Sol, Re, Sol, basso di Sol, accordo, ovvero Sol e Re insieme, basso di Si, Fa diesis e Re insieme, Re, Mi. Ripeto. Battuta 55, La, preso non in barré perché il Mi della battuta precedente ha una legatura di valore sulla battuta 55. Quindi, ripeto l'ultimo movimento del 54, questa è la battuta 55, quindi basso di La, accordo, ovvero sempre La e Do diesis, basso di Mi, arpeggio, basso di La, accordo, pull off, quindi Mi e Fa diesis, pull off sul Mi, Re. Ripeto. Questa era la battuta 56, ovvero la chiusura, quindi si ritorna in Re, basso di Re, accordo, La e Re, basso di La, arpeggio, basso e Re in forma Sol. Eccoci giunti alla fine di quest'altro tutorial. Se vi è piaciuto e ritenete che vi sia stato utile, non dimenticatevi di lasciarmi un like e iscrivervi al mio canale. Ciao e alla prossima!